Non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te e non avrei, non avrei nulla da dirti perché tu sai, non hai più cose di me. Lascia che ovviva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no. Non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età Per uscire sola con te, se tu vorrai, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai E' il mio amore per te Lascia che ovviva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no. Non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te Se tu vorrai, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te Incontro universitario femminile di nuoto Italia-Spagna Concorrenti metri in centro stile Vitaro, presentarsi alla partenza Pronte? Pronte è vero… Confini sono Grazie Hai visto, Giuliola? Te l'ho fatta Ma ho dovuto faticare, sai? Brava, Angela, sei stata formidabile Adesso però ci rivediamo alla gara di tutti Lì non ho molte speranze Gara di tutti, dal trampolino di 10 metri È ora in pedana Angela Derriera, Spagna Grazie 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 Per favore, signore, dietro, dietro Dietro, dietro Permesso? Permesso? Come sta? È grave? No, niente paura Angela Angela Mia piccola Angelita Signora non si preoccupi, sua figlia non si fa da nulla Io non sono la madre, sono la governante Angelita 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 Sta prendo gli occhi Sta prendo gli occhi Angelita Angelita mia Angelita mia No, un'altra un'altra mia E acts Zona E scolta È decimata Un'altra c'è una bomba di c'è una bomba di Che L'encuentro femminile di natazione, Spagna-Italia Io ero così emozionata, sono partita male Vuoi scommettere che questa volta vinco io? Va bene, ci sto Vorrei dire che se perdo ti regalerò un disco di flamenco D'accordo Buona fortuna, anche a te Preparadas? Preparadas! Grazie a tutti. Bravissima. Grazie. Adesso siamo pari. Gigliola, sei pronta? Vieni, c'è la macchina che ci aspetta. Andiamo. Ciao ragazzi. Ciao. Ma dove mi stai portando? I festeggiamenti in tuo onore cominciano subito e finiranno... Finiranno domani. Che dici? Lo sai, noi domani ritorniamo in Italia. E tu rimani qui con noi, ormai tanto le gare sono finite. Ma ho già il biglietto per l'aereo, come faccio? Lo aggoliamo. Il mio fidanzato. Luis Rodriguez. Gigliola di Francesco. Nata 19 anni fa, neo-studentessa universitaria, campionessa di nuoto, salvatrice di giovani spagnole e nobile napoletana. Come vedi, sa tutto di te. Per forza. Angela non fa altro che parlarmi di lei. Oh, complimenti per la sua vittoria. Grazie. E per la sua squisita grazia. Non mi metta in imbarazzo adesso. Per eliminare l'inconveniente basterà che vi diate del tu. Ottima idea. Tanto più che resteremo insieme diversi giorni, credo. D'accordo per il tu, Luis. Ma non per restare, però. Come? Rifiuti la mia ospitalità? No, no, ma... Niente, ma... Ho aspettato tanto questo momento. Ci penso io a convincerla. Studio diplomazia. Allora, sentiamo un po' perché non puoi restare con noi. Non credo che l'allenatore me lo permetterebbe. Non è un problema, ci penso io. Poi? A casa mi aspettano. Credo che abbiano già inventato il telefono da qualche tempo. Poi? Ma io non ho portato quasi niente. Barcellona ha molti negozi di abbigliamento. E Angela ha troppi vestiti nel suo guardaroba. Poi? Poi... Poi... Niente. Allora andiamo. Bravo, sei stato formidabile. Prego. Grazie. Per questo momento la Spagna è ai tuoi piedi. Ecco, siamo arrivati. Sani e salvi, questo è un vero miracolo Ciao, Pagli Buongiorno, Don Luis Vieni, Gigiola, andiamo Bella arrivata, grazie Buongiorno Ti piace la mia casa? È stupenda Certo non sarà bella come la tua villa di Napoli, però Ma veramente... Se non altro la tua non è infestata da quella peste di Clarita La governante di Angeli Te la trovi eternamente fra i piedi L'ho conosciuta a Napoli Angelita, ti pare questo il modo di guidare? Mi meraviglio che lei glielo permetta Signorina Gigiola Clarita, sono molto contenta di vederla Non osavo sperare che venisse a trovarci qui in Spagna Ma scusa, perché non m'hai avvertito? Ti volevo fare una sorpresa Ah, brava Il nonno in casa? Sì, su eccellenza in camera sua Prego, Don Luis Allevar delle mense il mio pensiero si volge riconoscente Alla nostra nobile ospite Fiore incantevole della meravigliosa terra italiana La prego Evviva Angela, è tutto per me Se la mia esistenza può avere ancora un significato È a te che lo devo Chiunque avrebbe fatto lo stesso Sì, può darsi Però sei tu che mi hai salvato la vita Alla nostra Gigiola A cui tutti dobbiamo molto Alla più deliziosa principessa italiana Grazie Evviva Adesso un altro brindisi Nonno, ti prego Sarebbe il terzo Tu non devi bere, lo sai E va bene, tiranna Lasciamo pure in sospeso questo brindisi Per la prossima fausta occasione Ma vi prego Fate presto a sposarvi tu e Luis Perché io muoio di sete Paco Signorina Gigiola Sì, la sua camera è pronta Grazie Già, oggi hai fatto le gare E sarai stanca Buonanotte, buonanotte Ciao, nonno Ciao, cara Ciao, Luis A domani Buonanotte Buonanotte, eccellenza Buonanotte Una sigaretta, Luis Grazie Senti, Paco Dacci due cognac Coraggio, coraggio Pronto Buonanotte, amore Ti voglio tanto bene Stavi già dormendo? Mi sognavi almeno Ma guardi Io sono Gigiola Gigiola Oh, scusami La cameriera si è dimenticata Che dormivi nella camera di Angela Figurati Mi dispiace per te Comunque è sempre un piacere Poter ascoltare la tua voce Buonanotte, Gigiola Buonanotte E quando sono lassù Io mi sento felice Come un bambino Su serio Ecco, guarda Se ti affaccia Questo bel vedere Vuoi ammirare Tutta Barcellona Oh, è arrivata la nostra banda Andiamo? Che seccatori Non si può stare sole un momento Ma che fastidio ti danno? Sono così simpatici Altro che, ma sono troppi Senti, io porto Gigiola con me A fare un giro in trenino Sì, va bene Vi raggiungo lì Posso avere l'onore Di accompagnarti nell'antro delle streghe? Ah, così quello sarebbe Il posto adatto a me Chi lo sa? Salve ragazzi Che fate? Oh, Angela Finalmente Dove te li cacciate? Poi vi dirò Venite con me Ho appuntamento con noi Peccato non ci sia Angela Lei adora la baronda Io invece La solitudine Sei una specie di eremita Sei brava Ridi pure alle mie spalle Se vuoi Ma adesso morirai di paura E questo sarebbe l'antro Aria di mistero non ce n'è davvero Attenta, Gigiola Non sfidare le streghe Hai paura? No, per niente Che ti dicevo, eh? Niente paura Ci sono qua io Attenta Mi sento una mano gelida Non ce la profite Eccoli! Eccoli! È un momento Guardate, il mio fidanzato mi tradisce con la mia migliore amica No, giuro, io sono innocente, è stata lei ad abbracciarmi Che cosa dici? Sei matta, Luis? Stiamo scherzando, questa è Gigliola, i miei amici Su, Angela, andiamo dai Ti facciamo, no? Io ho un'idea, andiamo a ballare Se ci tieni Gigliola, tu ci stai? Io propongo di andare a ballare D'accordo Brava! Grazie a tutti! A domani! Ci vediamo domani Adio, Santa Manana Adesso dove andiamo, Luis? Su, fa un programma Beh, io un programma ce l'avrei Ma ho l'impressione che questo catenaccio abbia deciso di fermarsi, definitivamente Sono stanca di sentirti prontolare E in quanto la macchina? Oh, lei è innocente Con una guidatrice come te fa anche troppo No, basta, a mezzo Adesso ti faremo vedere uno dei posti più tipici della città Il quartiere gitano Eh, questi sono gitani, vedi? Non ad uso dei turisti Buonazio Ciao Prendi, suonaci qualche cosa Concita! Adesso vedrai Concita! Senti, me lo fai un piacere? Sì Fa vedere come balli a questa mia amica italiana, eh Mamma Hola Mamma Brava, anda Andata, andata, bonita Sigliola, un giorno questa bambina sarà famosa Come Carmen Amaia, ha la danza nel sangue Segna! Oh, no! Oh, miigna! Oh, miigna! Sigliola Forza, vada Camila, notte per la runa Vissale i dati Tu, come si dice il tipo saberoso con diosta da, uva, lamenta Andata, moreno Noi, no, no, no Noi, no, no, no Mui bene, muore Asi si dai Angela dammi retta, questa ormai non parte più Ma va là, si è ingolfato il motore Ora ci penso io Avvio Vedrai che cosa combina adesso La catastrofe si avvicina Guarda lassù Bello, che cos'è? La chiesa della sacra famiglia Un poema in pietra di un grande genio, Gaudì Il nostro Michelangelo Interessante, vero? Stupenda Divertente però viaggiare così, eh? Sì, molto Non mi era mai capitato di fare un giro turistico con l'autogru Aspetta, ho un'idea In meno di un'ora ti faremo vedere tutta quanta la Spagna Da nord a sud Da Corugna a Granada, passando per Madrid E come, con l'autogru? Ma no, a piedi Vedrai, sarà un viaggio favoloso Ehi, ferma Grazie Un momento, eh? Dove andiamo? Seguici fiduciosa e vedrai Mi fai morire dalla curiosità, su, dimmi dove andiamo Aspetta Tra un'ora avremo una nuova macchina Bene E la tua, deciditi a mandarla dallo sfascia-carrozza, è l'unica No, sei odioso Guarda, è come se avessi davanti tutta la Spagna in piccolo Ecco, vedi, quella è una via di Toledo Mi piace? Molto Laggiù invece c'è Madrid, con i suoi palazzi sontuosi E subito dopo siamo in piena Asturia È divertente E non è tutto, c'è quest'altro lato, vieni Ecco, qui siamo in estrema dura E appena girato l'angolo c'è Saragozza Pochi passi più in là a Siviglia Ognuna di queste vie, ogni costruzione Riproduce in modo perfetto un angolo tipico del nostro paese Bellissime, come un riassunto A scuola ero specializzata in riassunti In tre minuti raccontavo la storia di tutta la Spagna Ma che fenomeno Ma non era bravura la sua, era solo pigrizia Con quello che ci diciamo non so cosa penserà Gigliola di noi Stiamo sempre a bisticciare Ma no, perché dici così? Ci sono tanti modi di volersi bene E il vostro è questo Sì, un modo alquanto strano Ma se non altro noi siamo sinceri, non è così? Sì, certo Ma da dove viene questa musica? In Galizia oggi c'è una grande festa Ti piacerebbe vederla? Sì Andiamo allora? Forza ragazzi, si balla! Mira che sia estupenda Sì Sì, già è stato Allora? Passa Come no, signorita, passa a usted Sì, per favore, le fiazco Con mucho gusto Tome, signorita Pongase este sombrero Estarà molto meglio Grazie Le sta molto bene Un poco più sobre la frente Sì, signorita Ah, sì? Già, è spazio. Grazie. Tome il ticche. Ah, sì. Grazie. Ben nato. Ce ne andiamo? Ah, ti annoi con me, eh. Dov'è Cignola? Non lo so, l'abbiamo lasciata qui, papà. E ora chi la ritrova in mezzo a tutta questa gente? Senti, facciamo una cosa, tu vai di. Io passo da quest'altra parte, così vedo anche per la macchina, va bene? Poi ci ritroviamo all'uscita, d'accordo? Ciao. Senti, facciamo una cosa, tu vai di. Salve, cos'è, ti ho fatto paura? No, tutt'altro. Su, non negarlo. Non c'è niente di più attraente di un momento di debolezza. Dov'è Angela? Ti sta cercando, sei sparita tutta un tratto. Mi dispiace, ho voluto farmi anch'io una foto ricordo. E poi mi sono voltata e non vi ho più visti. Scusami. Non sarà invece che volevi restare un po' sola? Ma no. Confessalo, se c'è uno che ti può capire in questo sono proprio io. Ah già, a te piace la solitudine? Sì, specie in questo momento. Ma non sei solo adesso. La solitudine può essere condivisa anche da due persone. Anzi, è molto più bella. Sai dove siamo? In Andalusia. Il paradiso degli innamorati. Dobbiamo andare a cercare Angela, ci starà aspettando. Non ti piace? Sì, è bellissimo, ma non è il paese per me. Ti sbagli. Invece è proprio fatto per te. Guarda che notte ci sta preparando. È Angela. Andiamo. Sì. Angela ha sempre fretta. Angela è la più cara ragazza che abbia mai conosciuto. La più sincera, la più vera. Non dico di no, ma stasera con un colpo di clacson ha spento tutte le stelle di Barcellona. Andiamo. Oh, finalmente! Ma Gigliola, cosa hai fatto? Ti sei persa? Scusa, ma con tutta quella confusione... Ah, ti hanno già portato l'altra macchina? Sì, la mia me la ridanno fra qualche giorno. Chi sono? Sono studenti che fanno la serenata alle loro innamorate. È un'antica usanza spagnola. La benito, non ho raggiungo poter te traer. Non ti credo che non ti voglio, non ti voglio. Non ti credo che non ti voglio. Un'antica usanza spagnola. La benito, la benito, la benito di mio corazon. La benito, dolorano di qualche un cristone. Che alcun dia, la benito, non logramo poter te traer. No te, teatria, no te, chiedo. E spero che lo scude con me. Grazie, bravissimi. Ragazzi, adesso però dovete suonare qualcosa di italiano. Perché la nostra amica è italiana e tu devi ricambiare, Gignola. Canta. Andiamo bene. Muoviamoci, muoviamoci. Signorina, si metta qui. Caro come te, dolce come te, ce n'è uno solo. Bene solo te, solo insieme te, mi piace uscire. Ma non parlai, mi mai d'amore, le ore e il tempo non rubai. L'amore viene quando vuole, non ha bisogno di parole. Caro come te, dolce come te, ce n'è uno solo. Bene solo te, solo insieme te, mi piace uscire. Ma non parlai, mi mai d'amore, le ore e il tempo non rubai. L'amore viene quando vuole, non ha bisogno di parole. L'amore viene quando vuole, non ha bisogno di parole. L'amore viene quando vuole, non ha bisogno di parole. Pronto? Ti ho svegliato? No, stavo... Stavo leggendo. Che c'è? Volevo sapere se mi vuoi sempre bene. E mi telefoni per questo? Un pensierino notturno. Allora? Certo, certo che ti voglio sempre bene. Grazie, Luis. Buonanotte. Angela, se un giorno ti dovessi trovare su una torre come Gigliole, Gigliole, che getteresti di solito? Te, naturalmente. Angela, io ti sono amica da molto tempo. Sì, però Gigliole mi ha salvato la vita. Tu invece me l'hai resa sempre difficile con le tue pettegolezzi da borghesuccia maligna. Già, io non sono una principessa. Sentiamo lui, sora. Tu che getteresti? Getterei te. Impossibile, io non sono più sulla torre. Ormai sei costretto a scegliere tra Angelo e Gigliola. Non ti sembra una domanda poco gentile? Gigliola è nostra ospite, lo sai. Questo è un gioco cattivo. Su, chi getteresti? Getterei... Clarita. No, no. Nessuno mi ha invitata sulla torre, quindi lei non potrebbe buttarmi giù, chiaro? Figurati se non ci saresti, stai sempre attaccata ad Angela e non la lasci solo un momento. Perché? Le do fastidio? Non cambiare discorso, chi getteresti allora, Angela o Gigliola? Chi? E va bene. Bah, Angela e Gigliola. Un momento, un momento, Sua Eccellenza vuole fare un brindisi in onore della signorina Gigliola. Andiamo? Accomodate. Andiamo. Ragazzi, ragazzi. Evviva figlioli, come va? Vi divertite? Oh, Gigliola, voglio congedarmi da te. Stasera parto e con mio grande dispiacere domani non potrò accompagnarti all'aeroporto. Oh, eccellenza, lei è stato già così gentile. Mai quanto avresti meritato e tu sai che ogni volta che vorrai tornare questa è casa tua. Grazie. Oh, Gigliola, tu mi fai ringiovanire di vent'anni. Questo è il momento di brindare con il vostro delizioso falerno. Nonno, forse è meglio che tu non beva. Avanti, questa è un'occasione speciale. Sarebbe un delitto non bere. Ah, Gigliola, con l'augurio che si avveri tutto ciò che desidera in questo momento. Grazie. In questo vino della tua terra c'è tutto il calore di Napoli. Sì. Al secondo sorso io vedo il mondo color di rosa e sento come una musica celestiale. A questo punto manca solo la tua voce, Gigliola. Su, canta qualcosa, ti prego. Devo vincerti un'altra volta per farti cantare. Su, per favore. Gigliola, te lo chiedo io. Anzi, ti sopplico. Allora mi arrendo. Eh, brava, eh, brava, Gigliola. Sei un vero tesoro. Il primo bacio lo darò il giorno che tu mi dirai che vuoi restare accanto a me e che mai più mi lascerai il primo bacio mi darai. E in un momento troverò un mondo nuovo in fondo a me che ad occhi chiusi ti darò. So che gli amori passano ma per me tu sarai. Il primo amore è l'ultimo, un altro non verrà. E il primo bacio resterà. Come un segreto fra di noi Anche se forse prima o poi Il tuo sorriso perderò Che bella canzone. Confesso che se la cantasse un uomo svenirei per l'emozione. Per fortuna la canto una donna però perché io non saprei sorreggerla. Davvero? Eppure non mi sembra di essere tanto rossa. Non parlavo del suo fisico. È il mio che è inadeguato. Oh, povero caro. Però sei talmente fiaco Ho l'impressione che non farà mai molte conquiste. So che gli amori passano Ma per me tu sarai Il primo amore è l'ultimo Un altro non verrà E il primo bacio resterà Come un segreto fra di noi Anche se forse prima o poi Il tuo sorriso perderò Il tuo sorriso perderò Il tuo sorriso perderò Bravissima! Hai cantato deliziosamente Grazie Mattiai, sei Cristian Un po' di nostalgia Attenzione, attenzione All'Italia annuncia la salida del vuelo 540 Di Napoli e Roma e Milano Attenzione, attenzione La litaria annuncia la partenza del volo 540 Di Napoli e Roma e Milano NAPOLI, FORTUNA MIA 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 NAPOLI GIGLIOLA MAMMA MAMMA ARRIVI COSÌ SENZA FARCI SAPERE NIENTE PER FARVI UN'IMPROVVISATA QUANTO E' BEllo NON COMINCIARE A FARE LA STUPIDA TU, NON PIANGERE SMETTILA QUANTO E' BEllo, GUARDALA DEVO PAGARE IL TAXI AL COLLEGA CI PENSO IO I soldi ce l'hai? Perchè collega? Il celta sia anche tu? No, sono l'autista del principe Maddaloni Lui mi paga tutto l'anno e lavoro quelle tre o quattro volte che viene a Napoli Gesù, ma allora tu gli rubi o non si prendi? Ti scandalizza? No, no, al contrario anzi vorrei rubarlo anche io ma questo principe non ce l'ha un fratello No, ma siccome mi sei simpatico un giorno o l'altro ti lascerò il mio posto San Gennaro mi facessi un miracolo State buono Ah, senti, allora di tanto in tanto mi faccio vedere Va bene E guarda come hai indovinato pure le misure Perfetta, bella Papà, questo è per te Per me? Sì, per te Grazie Mi sta bene, Zillona Ehi, che bei regali Hai visto che bel regalo? Non c'è niente Sì, ce n'è uno anche per te E dove hai preso tutti questi soldi? Angela mi avrebbe regalato chissà che cosa Mi crede molto ricca Pensa che sia una principessa Come? E perché gliene hai lasciato credere? Ma Tra tutta quella gente così spensierata Così piena di titoli Non ho avuto il coraggio di E se lo verranno a sapere? Non credo Non li incontrerò mai più Giulietta mia, che cos'hai? Ma che vuoi che abbia? Un po' che emozionata, no? Poi il cambiamento d'aria Ma che scherziamo? La Spagna non è mica posillipo È il primo viaggio che fa, povera piccerella Io quando mi sono sposato con tua madre In viaggio di rosso Tua madre piangeva tre volte al giorno E stavamo a Salerno Poi c'è anche un po' la nostalgia Tutta quella gente che ti stava intorno I complimenti, i regali I balli La ricchezza, eh Oh, ma insomma che ti credi a papà Che solamente gli spagnoli ti sanno far divertire Ma ci penso io Eh Viene, viene Non me fa più sospirà Viene, viene Non me fa più spantecà Portateci due caffè per piacere Mi servo subito Vuoi quacc'altra cosa, tu? No Allora pure due cognac Va bene, due cognac Oggi siamo grandi Siamo ricchi Mi sento tutto spendericcio Eh, eh, eh Eh, no, no No, no, cigliola Adesso basta con questi silenzi Tu a tuo padre devi dire tutto Avanti su, che hai? Papà Ecco servito Eh, no Eh, no Non mi dispiace Ma a me mi dovete portare la bottiglia Eh, eh Io modestamente li conosco questi trucchi Eh, qua con tutti questi coloranti chimici Corni di elefanti, manici di ombrella Si fa presto a ticcere l'acqua fresca E fanno diventare cognac Eh, eh No, a me mi dovete portare la bottiglia singillata Il signor ha ragione Una bottiglia di cognac E mo' mi fai messa a me Dunque, stavamo dicendo Non ho capito Niente, niente di sei innamorata Beh, e perché questa faccia? Tutte le ragazze all'età tua si innamorano Anzi, tu stavi diventando l'eccezione Ecco la bottiglia Oh, così va bene Figillata Alla signorina poco Benissimo A me Tatti da fare Eh, salute La même chose Che volete cambiare marca? Ah, che hai capito Ignorando, la même chose La stessa cosa La même la stessa Ah, ne volete ancora? Vi servo subito Un cameriere che non parla francese Eh, siamo locali Benissimo La mia gigliola si è innamorata E sentiamo un po' Com'è? Chi è questo? Super fortunatissimo Spirividamidoso Ti prego, papà Non scherzare Lo faccio per tenerti allegra, papà Ah, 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 ah Sentiamo Chi è questo super fortunatissimo uomo Che ti vuole sposare? E' un uomo che non sarà mai mio marito E' sposato E' come se lo fosse E' E' il fidanzato di Angela La mia migliore amica Capisci? Non devo mai più pensarci Eh, va bene Anzi, non va male, figlia mia Ma Per fortuna la Spagna sta tanto lontana E' il tempo Sapessi quante cose è giusta il tempo Io non riuscirò a dimenticarlo Mai Ma si dice sempre così a papà Poi si incontra un altro uomo Ci si innamora di un altro E' Comunque io non posso far altro che dirti Brava Brava Ti sei comportata benissimo Hai rispettato l'amicizia E hai sofferto in silenzio Dicono che le sofferenze aiutano a rendere più lunghi giorni di felicità E sarà così anche per te, vedrai a papà E poi tuo padre ti starà sempre vicino In qualunque momento tu abbia bisogno Chiamami E' papà tuo Lo so Grazie E dici, figlia mia Io sono un uomo modesto Sono di un'altra generazione Ma Capisco l'amore E capisco pure il sacrificio quanto è giusto Signorita, mi volete concedere l'onore di questo ballo? Ma non balla nessuno E balliamo noi Con piacere Guarda che io ballo all'antica Io non mi so agitare Non mi so tocoliare Non mi so muovere Né so fare la faccia da scemo Come fanno certi giovanotti moderni Quando ballano il twist Il surf Ma va, che balli benissimo Ah ti accontenti? Andiamo E andiamo Madame José Beh, che ne dici? Sei bravissimo Nessuno sa ballare il balser come te Eh Eh E poi sa che ti dico Noi siamo poveri I poveri con i poveri e i ricchi con i ricchi Noi poveri siamo e tra i poveri restiamo Ho bisogno di vederti Di restare insieme a te Di restare insieme a te Di abbracciarti E di sentire Le tue mani Tra le mie mani Io ti penso sempre Sempre Più di sempre Io non voglio altro Ho bisogno Di vederti Di parlarti Di sentirti Sempre qui Vicino a me Di guardarti E di dirti Quello che sei per me Io ti penso sempre Io ti penso sempre Sempre Più di sempre Io non voglio altro Non c'è niente senza di te Non c'è niente senza di te Ho bisogno Ho bisogno Di vederti Di sentire la tua voce Di abbracciarti E di averti Sempre vicino a me Cianni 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 Ci sono novità Ci sono novità per quella cosa Ancora qualche mese Il posto è tuo Beh, io non vorrei essere Impatente e pretenzioso Ma avevi detto Che me l'avresti ceduto Da un giorno all'altro E sono passato sei mesi Che c'entra? Sono modi di dire E prima mi devo laureare E quando te la prendi questa laurea? Se va bene entro quest'anno Mi raccomando allora Mettiti a studiare seriamente Non faccio altro dalla mattina alla sera Io me ne vado tranquillo Ma mi raccomando Studio Studio Gigliola di Francesco E' mia sorella Una firma Buongiorno Gigliola Gigliola Oh Che c'è? Arriva la tua amica spagnola Come faccio adesso? Lei mi crede ricca Mi crede la padrona della villa E mo' stai in un bel guai eh Piccola bugiarda Ha fatto una bella scoperta tuo fratello Li ho spesi bene i soldi miei per te Ho avuto una bella idea A far studiare mio figlio da chimico inventore E mo' che c'entra la chimica va papà C'entra c'entra A quest'ora ci avresti dovuto avere un'idea Invece di avvenirla così Un'idea E' una parola E' una parola Tu sei un pensatore eh pensa Cerca di spremiare un po' le meninci E va bene spremiamole Pensiamo Senti Cigliola Si potrebbe fare evosivi Senti Cigliola si potrebbe fare evosivi Senti Cigliola si potrebbe fare evosivi Cigliola si può fare evo Senti Cigliola si potrebbe fare evo A presto E' un po' più iniziale Che bravo che vuoi Lo sai Ma dai Lo mimic Smessila Venga Clarita Aiutami Vedrà Clarita il parco è molto bello e anche vai ha paura la valigia principessa principessa mi sembra che dai troppa confidenza all'autista ti fa portare addirittura le valigie ma no, siamo cresciuti insieme Gianni è come un fratello per me a proposito, i tuoi genitori quando tornano? non so, sono partiti da poco intanto vi do io il benvenuto guardala, vincente sembra una vera principessa quanto è bello figlia a me ah, si? ah, io non c'entro, eh già io non ho niente a che vedere con lei no, tu c'entri però somiglia a me su, papà, un po' sfaticatela questo è tale e quale a te, oi? che carattere ah, che bello le piace Napoli? ah, a me piace Napoli, Roma, Venezia tutta l'Italia e anche gli italiani tutti il mio cuore è grande perché non mi canta una canzone sempre che non le dispiace ma certamente, le pare oh, che bello oh, sole mio più bello oh, che bella voce oh, sole mio sta in fronte a te oh, sole oh, sole mio sta in fronte a te sta in fronte a te che bella cosa e una giornata beh, signor che c'è? vi sentite male? oh, sì molto male eh è il mare che fa questi scherzi, signor oh, sì il mare mi sconvolge e mi rende talmente languida e debole ah, ah languida eh signore se volete accomodarvi sotto coperta ci penso io a farvi sentire meglio meglio è meglio assai prego venite con me sotto coperta oh, sì sotto coperta clarita ha fatto conquista davvero? a quanto pare le donne spagnole non sanno resistere al fascino degli italiani fai attento allora devi tenermi d'occhio sono in continuo pericolo indubbiamente ma io so che di te posso fidarmi sei troppo sicuro di te stesso credi di essere irresistibile l'unico uomo al mondo l'unico no ma il tuo sì eravamo bambini quando i nostri genitori hanno deciso che un giorno ci saremmo sposati guarda che alle volte i bambini disubbidiscono ai genitori l'hai fatta arrabbiare è lei che prende fuoco per un non nulla vorrebbe averla sempre vinta è successo qualcosa posso esserle utile perché no? lei non si crede l'unico uomo al mondo spero io e non è nemmeno di quegli uomini che sognano che tutte le donne cadano i loro piedi beh tutte no ma una non mi dispiacerebbe la confesso bravo è sincero ma forse forse preferiva restare solo e non ha voglia di parlare magari al contrario anzi se potessi osare avanti coraggio direi che non sono mai stato tanto felice come adesso la ringrazio le piace il mare? si molto io trovo che è la cosa più straordinaria del mondo ci fa sentire lontani da tutto e da tutti distaccati liberi da ogni convenzione sociale uomo e donna senza appellativi senza titoli e senza divise giglio io no ti prego non dirmi nulla non dirmi nulla non dirmi nulla non dirmi nulla Sono stanca morta E' un palazzo così grande Solo per fare le stanze ci vorrebbero dieci persone E va bene, non ti preoccupare Vai a dormire, ci penso io a mettere a posto qua, va Non vi pazienza, Vincenzo No Buonanotte, caro No, no, buonanotte Buonanotte Cigliolo Papà E che fai tu qua a quest'ora? Non riuscivo a dormire Che è successo? Papà Tu mi hai detto che mi saresti stato sempre vicino Beh Mi hai detto chiamami se hai bisogno di me Ma cos'altro è successo? Mi ama anche lui Oh E tu? Che gli hai detto tu? Niente Gli ho chiesto soltanto di non dirmi più niente Papà aiutami Aiutami a non vederlo mai più Ma non è possibile figlia mia Tu devi cercare di sopportare, di resistere Sono pochi giorni ancora Non ce la faccio Non dire così Tu sei forte Sei mia figlia Devi sorridere, devi stare allegra papà Se no Se no mi costringi che vado io da quel signore e gli faccio una faccia così gli faccio Ma perché? Che cosa c'entra lui? Niente Solamente che non voglio che ti faccia soffrire Ci parlo io, stai tranquillo Gli dirò che tu sei già fidanzato Che sei sposata Che sei madre Ma lui non ha nessun diritto di essere venuto dalla Spagna per mettere l'inferno in casa mia Dopo che io gli faccio da serbo Non te la prendere papà Sarò forte, vedrai Riuscirò a sorridere Resisterò, sta tranquillo Brava papà, un po' di pazienza Buonanotte Buonanotte Vuoi che ti accompagni? No Mi raccomando Che guaia E chi la senta a tua madre adesso? E tu, idi Mi si è che combinate? No, niente Ho sistemato i piatti Questa è la via di Mercurio Ecco l'arco di Caligola Ora vi porto a vedere una delle più belle ville di Pompei È la casa del fauno Vi assicuro che vale la pena di visitarla La guida dice La guida dice Per la sua vastità Per la sua novistarca Clarita Clarita Oddio Chi mi chiama? È una voce del passato È presente, Clarita Gennaro Gennaro Vieni No Gennaro Gennaro No Gennaro Gennaro Che cosa vuoi da me? Dimmi che cosa vuoi? La stessa cosa che vuoi tu da me, Clarita Lo sapevo È il mio corpo che vuoi Non la mia anima Beh, all'anima pensiamo dopo Adesso vieni qua Vieni Gennaro Gennaro E quanto sei alta, Clarita Sono pazza di te E allora non ti smuovere Se no non ci azzecco con i baci Ma io non mi smuovo È l'emozione E questo era il peristilio della casa del fauno Andiamo a vedere il forum adesso? Vi raggiungo subito Bada di non perderti Studia fisica nucleare Sì, mi laureo quest'anno E fa l'autista Per forza Sono povero E per i poveri studiare un lusso che costa molti sacrifici Bravo Gianni Lei mi piace, sa? Le piace anche Don Luis Ecco, questo è il forum Perché continuiamo a mentirci? C'è Angela fra di noi È così piena di fiducia E poi è così bella Che cosa sono io in confronto a lei? Mi conosci così poco E invece io sono convinto Che noi due ci conosciamo già da molto tempo Forse ci siamo incontrati qui a Pompei Duemila anni fa Non sei convinta? Quel messaggio d'amore Che è scritto lì su quel muro Io l'ho dedicato a te Poi un giorno Si scatenò la furia del Vesuvio Tutti fuggirono Urlando Ma noi non ne fumo capaci Rimanemo qui insieme Stringendoci in un ultimo abbraccio Uniti l'uno all'altro Per sempre Per sempre Grazie Allora eccellenze Ci posso contare? Ma si Se te l'ha detto Gianni Il posto è tuo Grazie Grazie Ma mi raccomando Di ricordarvi Di assumermi prima che ripartite Ah ma io non riparto Stai tranquillo Questa volta a Napoli Mi fermo a lungo Gesù e perché? Ma perché ti dispiace? No Ma Gianni mi aveva detto Che voi non mi fermavate qui E che uscivate una volta ogni tanto Gesù ma sono proprio sfortunato Fortunato Oh Mannaccio Oh Vincenzo Eccellenza Vui? Io si Beh che c'è? Siete arrivato Eh già sono tornato a casa Ah a proposito Prima che mi dimentichi Bisogna mandare Gianni all'aeroporto A ritirare i bagagli Hai capito? No dico Vincenzo Che c'è? Hai visto un fantasma? Si eccellenza No no dico Eh siccome siete arrivato così All'improvviso Noi non vi aspettavamo Oh scusa tanto Allora me ne è arrivato Forse è meglio No dico ve ne andate Perché ormai che ci siete Ma cosa vuol dire ci siete Ve ne andate Vabbè un'altra volta Manderò un telegramma Quando arrivo Magari una cartolina Un espresso Un cablo Ma arrivare così Un'eccellenza che arriva così Eh Mononcio Ah Date a me Bravo Vincenzo Eh E' così che voglio trovare la casa Quando ritorno Calda Accogliente Piena di fiori Senza Quelle fodere bianche Dapertutto Si ci abbiamo pensato Bene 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 Sono stanco Vincenzo Proprio stanco Volete mettervi a sedere Eccellenza Ma non sono mica venuto Da Londra a piedi Per mettermi a sedere Ma no Sono stanco di Di girare il mondo Di far della notte il giorno Di far baldoria con gli amici Eh Oramai non sono più un ragazzo Eh Si vede eccellenza Eh Cosa si vede No Diceva si vede che siete stanco Voi viaggiate troppo Eccellenza Non la volete rimettere Appunto Sento proprio il bisogno Di riposarmi Eh Volete andare a letto No Sì Ma Vincenzo Niente niente ti sei rimbambito Sì eccellenza No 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 Non mi sono rimbambito Eccellenza Eh ma non lo so io A letto ci andrò stanotte No Stanotte Eh si Ah non adesso E cosa andate a fare a letto A dormire no E dica adesso Adesso no Ma no adesso Stanotte Eh E sennò cosa andate a fare Riposarmi significa Cambiar vita Godermi Il silenzio La tranquillità Della mia casa Mannaggia Ma Vincenzo Devi andare in qualche posto No eccellenza Voi dovete andare in qualche posto Io Ma Che confidenze sono queste Eccellenza Io non sto bene Mi dispiace E allora stavo pensando Dico ma guarda Quello viene adesso E vuole andare in camera da letto Proprio adesso Che la camera da letto Non è pronta ancora Ecco ma che facevo Mannaggia E te la prendi per questo Sì eccellenza Ma c'è Rosalia no La mette in ordine in due minuti Ah c'è Rosalia eh Perché non c'è più Sì c'è Come lo c'è E chi me la toglie dai piedi a quella C'è sempre Beh allora ci pensa lei Sì eccellenza Ma La porto in camera vostra Questa Sì in camera Tutto anche il paletto Beh Perché hai detto che la camera Non era in ordine Ma non è in ordine eccellenza Guardate a letto C'è un cuscino solo Beh E voi dormito con due cuscini Va bene se ne aggiunge un altro No si fa aggiungere Eh Perciò dicevo Se ne aggiunge un altro Chiamiamo Rosalia Allora cosa ci sta a fare Rosalia Ma sì chi vuoi Non vi pare Ma Vincenzo che c'è Eccellenza io vi debbo dire una cosa Oh ecco bravo Dimmi dimmi E' successo che Dimmi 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 Mentre stavamo Dimmi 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 Eh ma se voi continuate Con questo tono eccellenza Io non dico più niente Tu mi dici che mi devi dire Io ti dico dimmi dimmi E tu non dici niente Sì ma voi mi dite continuamente Dimmi dimmi Io mi imbriago E non dico più niente Perdonate eccellenza Pronto? Alfonso Ah Sei tu Francesca Che gioia Sentire la tua voce Ma come hai fatto a sapere Che ero ritornato? Stavo coltivando la mia noia in giardino Quando ti ho intravisto nel taxi Ah ma allora i tuoi occhi Non sono soltanto belli Sono anche lungimiranti Direi di si Hai sentito la mia mancanza? Eh? Hai sentito la mia mancanza? Ah si si Parla un po' del tuo viaggio Sei stato a San Marzano? No no Ho fatto la solita puntatina a Monte Carlo Poi sono passato a Nizza Ah si? Si si a Parigi della Cour Mi hanno trattenuto più del previsto Infatti ho saputo che vi eravate visti Si si poi il solito mesetto a Londra Ed eccomi qua Sono contenta che ci sia portato Ci vediamo presto Eh? Ah presto presto Francesca Eh presto E quando mi verrai a trovare vecchio Anfangate? Ah ti giuro che non Non vedo l'ora di riabbracciarti Ah a bientò a bientò Vincenzo Che significa tutto questo? Eccellenza È stato un momento di debolezza Ah bravo Vincenza È un amante Una doppia vita Sì eccellenza No E come fate a pensare a una cosa simile? Io voglio bene a Rosalie E voi sapete quanto E allora? Ebbene vi confessero tutto Oh avanti sentiamo Io non volevo eccellenza Non volevo Vi dovete credere Voi sapete con quanta stima E quanta devozione Io sto nella vostra casa Ma sono stato preso In un ciro Che a un certo momento Loro dicevano Ma va bene Vedrai Non succede niente Mi hanno costretto E ho ceduto eccellenza E quante volte figliono? Una sola volta eccellenza Ma dai dai Alzati Alzati Non sono mica un prete Vincenzo Guardiamoci negli occhi Non tengo il coraggio Guardami negli occhi Da uomo a uomo Che cos'è questo pasticcio? Fammi meraviglio di voi Voi siete un uomo di mondo Un uomo di vita Questo non è un pasticcio Questo è un regicao Ma non Vincenzo Cosa è successo? Non arrabbiatevi eccellenza Vi dirò tutto Loro E' arrivato E' arrivato il lungo Il principe Buongiorno Buongiorno Vogliamo andare Andiamo Bravo A che punto? Hai visto che hai fatto? E' colpa mia? No caro E che debò? Non fai che combinare E l'ho detto Non hai chiesto E' arrivato il lungo E' con questo E' con questo Si caro guai Avattisimo va Deve far sempre tutto Ma devi dare retta a me Non è possibile invece Gigliola Piccina mia Vieni Vieni tra le braccia del tuo papà Vieni Abbiamo sentito molto la tua mancanza questa volta Non ci aspettavi così presto, vero? Io Giglioletta Cara Vedi la mamma Come sono contenta di rivederti Ti trovo bene Sei splendida Figliola mia Cara Cara Come stai bene Dove sei stata a fare una passeggiata con i tuoi amici? Sono felice di conoscerti Angela Anch'io principe Chiamami Alfonso I principi non usano più Grazie Don Alfonso Lieto di averti mio ospite, Luis Piacere di conoscervi Ah, questa è Clarita Piacere Angela Sei stata così gentile con la mia figliola a Barcellona Gigliola mi ha raccontato tutto Luis Felicissimo Angela ha saputo scegliere Lei è il fidanzato ideale Che splendida coppia Siete fatti l'uno per l'altra Alfonso Sì? Fai tu gli onori di casa Io è tanto tempo che non vedo Gigliola E una mamma deve sapere quello che passa nella testolina della figlia Vogliate scusarci? Scommetto che Gigliola non vi ha mostrato ancora la sala d'armi No No Prego, vi faccio strada Eh, dovete sapere che quello è il mio regno Su, entra Donna Francesca, io Tu? Non so come ringraziarla, ecco Ma siamo donne, no? Ho avuto una paura quando ho visto il principe Oh, Donna Alfonso Un caro vecchio ragazzo Sieni Grazie Allora Lo ami, vero? Rispondi Sì, ma... Oh, in amore non ci sono, ma... Voglio molto bene ad Angela E che cosa importa? È la mia migliore amica Sono sempre state le mie migliori amiche a togliermi i fidanzati E ne ho avuti, sai Lui piuttosto è ancora innamorato di lei? No Bene Ti ha mai fatto capire niente, lui? Bene E tu? Male Malissimo Questa sera, quando tornerà la carica, gli butterai le braccia al collo Ma... Ma come posso? Ah, i ma non mi piacciono, non esistono Ma esistono le mie bugie Lui è ricco, nobile Che sciocchezze Sono sempre stati i nobili e i ricchi a sposare le ragazze povere e senza blasone Forse per questo io sono rimasta a Zitella Ah, lascia fare a me Pensiamo piuttosto a stasera Che cosa c'è stasera? Io e Donna Alfonso abbiamo deciso di dare una festa Eh, ormai queste mura cominciano ad ammuffire Vogliamo ridargli un po' di vita e se non approfittiamo della vostra gioventù Eh, saranno contenti anche i tuoi amici Sì, ma... Come stiamo avestiti? Vieni, voglio fare di te la ragazza più elegante di tutta Napoli Vedrai, vedrai come starai bene C'è sempre stata nella mia famiglia la tradizione di giocare con le armi Da 400 anni a questa parte appena scoppiava una guerra noi ci buttavamo nel mezzo Eh, le abbiamo fatte tutte, ah, sì, sì Anche l'ultima l'ho fatta io, quella di Grecia È come ufficiale, naturalmente E invece in tempo di pace Mi diletto a tirare di spada Sì, anch'io sono un appassionato di scherma Ah, benissimo, allora tiriamo due colpi Ecco, veramente non vorrei... Ah, no, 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 non ti fare scrupoli per la mia età Guarda che io sono uno spadaccino imbattibile Ho vinto un'infinità di coppe, eh, eh Su, Luis, fatti onore Io però scommetto per Don Alfonso Ah, brava, Angela, hai scelto bene A te, tieni Grazie In posizione Non aver paura, eh Saluto In guardia, su Non aver paura Su, su Scusi, eh Abbiamo perso, Angela Oh, di là c'è la sala delle coppe Che ho vinto, appunto, tirando di spada Venite, venite Eh, il piacere di tornare a Napoli dopo un viaggio è sempre enorme Rivedere gli amici, tutto un mondo proprio Ah Questo è per te Grazie, Don Alfonso E questo è per noi Questo è un vino delle nostre terre Pensate che ha la mia età Perbacco, è molto vecchio Chi, il vino? Il vino, certo Ah, non io Ah, che dice Ciao, Alfonso Ah, grazie di essere venuto, Fofò Ho saputo un sacco di novità Sì, voi mi scusate Vieni Francesca, ti ha detto? Tutto Ma sai che sei un bel tipo Avevi una figlia e non lo dicevi Eh, cosa vuoi A volte nella vita capita di... Luis Sì? Ti debbo parlare Anch'io Cerchiamo un luogo più tranquillo Buonasera, Varchesa Ah, mia cara Ciao Oh, Fofò Che piacere di vederti Sempre incantevole Buonasera Hai visto? Che bella figliola che abbiamo Per forza con un padre come me Andiamo Andiamo Luis Ma dove vanno i nostri amici spagnoli? Ti prego, scusa un momento Signorina Angela Posso avere il privilegio di questo ballo? Donna Francesca Posso esprimerle tutta la mia ammirazione? Grazie Vigliola Mi concedi questo ballo? Ma perché non ballate invece voi due? Io ho tante cose da dire al mio amico Fofò Volentieri Gigliola Sei un sogno Molto caldo qui Andiamo in giardino Noi che perdimmo a pace o suono Non c'è dicimmo mai perché Vocche cavase non ne volno Non so sti voche oi ne Non so sti voce o suono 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 Tenimo ce acussi, anima e corrette Tenimo ce acussi, anima e corrette L'uncela sa meki, manca panora Che c'è di cima fa, parola mare? Che c'è di cima fa, parola mare? Che c'è di cima fa, parola mare? Tenimo ce acussi, anima e corrette Parlerò ad Angela questa sera stessa E lei capirà, ne sono certo Ho già capito tutto Luis, per fortuna ci siamo accorti in tempo del grosso errore che avremmo commesso se ci fossimo sposati Meglio cosi, non ti pare? Con Gigliola sarai felice Auguri Posso dirti ora Che ti amo Anch'io Ti amo Gianni, Gianni Angela Ha bisogno di me? Si, ho proprio bisogno di te Io voglio che tu ti laurei, presto E perché? Verresti a lavorare in Ispagna? Se me lo chiedesse lei, si Angela! Clarita, ma dove vai? Verso l'incantesimo di questa notte meravigliosa Così vestita? Certo, de negro come la nocce Angela, questa è la mia notte napoletana Vai allora e divertiti Hai ragione, è una notte magica Gennaro, Gennaro, che paura mi hai fatto prendere Ti prego, senti come mi batte il corazon Si, ma adesso calma di calma di bocchelle zuccher Tanto sei fra le braccia di Gennarina Il tuo dio dell'amoro Si Gennaro, Gennaro, amore mio Ma è la roba dove l'hai messa? Non ho potuto portarla, Gennaro Con tutta quella gente che c'era E che vuoi scappare così senza manca una cammosella da notte? Davvero? Tu mi vuoi rapire, Gennaro? Ma certo, Clarita Almeno fino a dimana Approfittiamo della notte a buio, anima mio No, no, Gennaro, no, no Ho troppa paura Una paura terribile Ascolta Ascolta il mio corazon, Gennaro Si, vabbè, ho capito Io non voglio forzare nessuno, bocchelle zuccheri Se tu non hai coraggio per fare un passo simile a pazienza Certo che ce l'ho il coraggio Ho tanto coraggio per centinaia di passi come questo Andiamo, Gennaro Andiamo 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 Guardiamo prima Aspetta, un momento Aspettami qui Vado a parlare con tuo padre No Gigliola, lascia fare a me Sorridi, su E sta tranquilla Speriamo benessi Certo che è un bel padre No, ha buon cuore Per favore A una certa età si ritorna romantici Mi vuole scusare un momentino Scusate Anche tu, poppo, scusami E la maternità ha i suoi doveri Beh, che ti succede? Lui, sei andato a chiedere la mia mano al principe E allora, di che cosa hai paura? Vieni Ma temi che gli dica di no Sì No, ma è a mio padre che la deve chiedere Ma è meglio E, chiedendola due volte, sarà doppiamente compromesso Non potrà più tirarsi indietro Ma stai tranquilla, andrà tutto benissimo Ma quando saprà chi sono? Lui sarà felice lo stesso Anzi E' meglio che lo sappia subito Tu va alla tua casetta, eh Io farò in modo di mandartelo Grazie Ma io personalmente non ho nulla in contrario, caro Luis A questo matrimonio Anzi Gigliola è un tesoro di ragazze E tu sei quel signore che sei Però, vedi Luis E' giusto che tu sa... Caro Luis Caro Gigliola mi ha detto di voi due Sono tanto contenta Avete la mia benedizione Grazie Mi stava dicendo qualcosa? Sì, Luis Io... Gli stavi dicendo qualcosa, Alfonso Io? Aguri Aguri e figli maschi Ecco, così avete anche la sua benedizione Grazie Ecco, ora vai, eh Gigliola ti sta aspettando la casetta Tante cose da dirti Grazie Io non trovo parole per esprimere Mamma Papà E così abbiamo trovato anche un altro figlio Già Bene, adesso andiamo Francesca, ci sono gli invitati che aspettano Sono felice, mamma Ma come la prenderà Don Luis quando saprà a chi sei figlia? Oh, mamma Ma come la deve prendere, Rosalina? E noi siamo senza Talara, ma siamo gente per bene, gente onesta Eh Ora dire che se vuole bene a lei vorrà bene pure a noi E se no significa che ci siamo sbagliati tutti quanti Eh E lui, andatevi là, presto Cosa andiamo a fare di là? Appena gli avrò spiegato tutto vi chiamerò Che fai qui, Gigliola? Mi ama Gianni, vuole sposarmi, sono felice E Angela? Sa tutto Oh, bella la mia Giglioletta Dammi un bacio Stasera mi sento proprio in paradiso Anch'io Gianni Solo, solo che ancora non mi sembra vero Dimmi, non è che sto sognando? Oh, vai di là Luis potrebbe arrivare da un momento all'altro Luis Luis Dov'è Gigliola? È là dentro Tra le braccia del suo autista Adesso non posso dirti di più, perché ho fretta Ma poi ti spiegherò tutto Parola? Parola Deve essere Luis, presto Gianni Come ti sei permesso Angela Non ti bastava, Luis Anche Gianni ora Ma... Gianni è mio fratello Cosa? Tuo fratello? Siamo i figli del giardiniere Perdonami, Angela Non ho avuto il coraggio di dirtelo prima Oh, Gianni Angela Ma... Luis Luis è andato via Come? Sì, ti ha visto abbracciata con Gianni Su, raggiungiamolo Lui è impetuoso come tutti gli spagnoli Rosalie Rosalie Ma questi non parlano più Ssss Forse si staranno dando un bacetto Allora devo intervenire Non ti parlo Stato questo Non ricordi che l'abbiamo fatto pure noi E che significa? Noi lo facimmo a casa tua Questi lo stanno facendo sotto il mio tetto Sei geloso di tua figlia Eh, vabbè Aspettiamo Che ne potevo sapere io? Gli ho chiesto se aveva chiarito tutto con Gigliola E mi ha risposto sì Oramai tutto è chiaro E dov'è adesso? È partito Mi ha chiesto la macchina per fare un salto a Barcellona In macchina? Ma no, no, no Col volo della notte Anzi, devi andare all'aeroporto a ritirare l'auto Non piangere In un quarto d'ora Gianni va a Capodichino E ritorna con il tuo Luis Prendi la mia macchina, le chiavi sono attaccate Grazie, donna Francesca Andiamo Vai anche tu, che cosa aspetti? Su Grazie Mi spieghi che è successo? La figlia del giardiniere non le è andata più bene No, la sorpresa tra le braccia del suo autista ed è scappata Ce la faranno? Io credo di sì Dicono che ci sia un dio per gli innamorati Aha Un dio che tu non conosci Ho capito Tu vorresti che io mi convertissi No Io vorrei che mettessi la testa a posto anche tu Anch'io? E che vuol dire? Beh Quelli si sposano E beh Ah, dovrei sposarmi anch'io E con chi? Basta che ti guardi intorno Io non vedo nessuna Oddio, se abbassa lo sguardo qualcuna c'è ma mi conosce troppo bene, non è... Peccato Mi era affezionata la parte Ah, se vogliamo recitarla anche stanotte per me Questa notte Domani Domani Dopodomani Dopodomani Direttore Ed Ed A presto. C'è ancora posto sul volo per Barcellona? Credo di sì, ma deve affettare. Grazie. Per favore, c'è Luis Rodríguez nella lista dei passeggeri. Mi dispiace, signorina, non sono informato. Sa almeno se c'è un aereo in partenza per Barcellona? Sì, in partenza. È in partenza, volo 735 per Milano, Barcellona, Barcellona. Che è questo? Andiamo. No, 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 alto, dove andate? E vorremmo... Dobbiamo chiamare una persona che è sull'aereo per Barcellona. È importante, signorina. Mi dispiace, signore, davvero non si può. L'alto parlante, dov'è l'ufficio trasmissioni? Al primo piano. Lo prego. Venti particolarmente forti, oltre i 2000 metri. Che buono, chi l'ha fatta entrare? Devo parlare con un passeggero che è sull'aereo per Barcellona, prima che parta. Non è possibile. La prego. Si tratta della mia vita, della nostra felicità. Signore, la cintura, prego. Sì, grazie. Attenzione, attenzione. Il passeggero Luis Rodriguez ti è in ascolto. Questo è un annuncio importante per lui. Parli. Su, parli. Su. Nel cielo passano le nuvole che vanno verso il mare Sembrano fazzoletti bianchi che salutano il nostro amore Io come ti amo Non è possibile Avere fra le braccia Tanta felicità Baccare le tue labbra Che odorano di vento Noi due Innamorati Come nessuno al mondo Dio come ti amo Mi vien da piangere In tutta la mia vita Non ho provato mai Un bene così caro Un bene così caro Un bene così vero Chi può fermare il fiume Che corre verso il mare Le rondini del cielo Che vanno verso il sole Chi può cambiare l'amore L'amore mio per te Dio come ti amo Un bene così caro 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 Chi può fermare il fiume Che corre verso il mare Le rondini del cielo Le rondini del cielo Che vanno verso il sole Chi può cambiare l'amore L'amore mio per te Dio come ti amo Dio come ti amo Luiz L'amore mio per te L'amore mio per te L'amore mio per te Un bene così caro Un bene così caro Un bene così vero Chi può fermare il fiume Che corre verso il mare Dio come ti amo Dio come ti amo